È stata inaugurata stamattina ad Alcamo la piazzetta dedicata ad Alfio Di Franco, vissuto dal 1923 al 1998, alcamese già presidente della Società Cattolica Operaia, antifascista, sindacalista attento, consigliere comunale e vice segretario della Camera del Lavoro, come ricorda in una nota il Comune. La cerimonia, molto partecipata dai familiari di Alfio Di Franco, è stata alla presenza del sindaco Domenico Surdi, dell'assessore alla viabilità Filippo Salato, dell'assessore al verde Laura Barone e del consigliere comunale Giovanni Calandrino. Surdi ha messo in risalto che l'intitolazione di uno spazio urbano dedicato ad Alfio Di Franco rappresenta la testimonianza dell'impegno civico di quest'uomo altruista, esempio per la famiglia, il sindacato, la politica, persona di animo nobile e generoso. Inoltre, l'intitolazione della piazzetta, situata tra la via Baldassare Massa e la via Giuliano Mancino, è un'opportunità per la futura valorizzazione dell'area con alberelli e giochi per bambini. Proprio in via Giuliano Mancino è prevista per domenica prossima, con appunto appuntamento alle 15:30 nella villetta Sant'Anna, nei pressi del liceo scientifico, un'attività di pulizia degli spazi verdi organizzata dalla Consulta Giovanile in collaborazione con Fridays for Future di Alcamo.